la leggenda della bandiera si narra che tanto tempo fa nel mondo degli uomini giunse un re per seppellire un misterioso scettro nel fondo più fondo della terra si narra anche che quando lo scettro tornerà sulla terra porterà finalmente la pace tra tutti i popoli nessuno da secoli ricordava questa storia quando in un giorno di primavera intiepidito da un primo sole appena accennato i colori presero a discutere tra loro per decidere a chi andasse il privilegio di accompagnare gli uomini nel cammino della vita e meritare lo scettro qualora fosse stato trovato io sono il più indicato disse il rosso con fervore perché sono il colore del sangue che pulsa nelle vene dell'uomo e gli fa battere velocemente il cuore quando ama combatte vive e muore non gongolare tanto replicò l'algido bianco lo scettro spetta a me perché prima del sangue a forgiare l'uomo alla nascita c'è la sua anima bianca innocente come quella dei bambini però senza di me sussurrò l'azzurro gli uomini non potrebbero alzare lo sguardo al cielo e non ci sarebbero più artisti poeti scrittori a dedicare canzoni e fiabe e rimme baciate alle nuvole al mare alle stelle oh smettetela di discutere replicò stizzito il verde gli uomini nascono e crescono ma non grazie a voi io sono il colore più utile alla vita perché verdi sono gli orti e i prati per i loro greggi verdi le gemme in boccio a regalare fiori per il loro miele e ghirlande per le feste e verde è la terra nella quale vogliono essere seppelliti per riposare in pace se non ci fossi io se non ci fossi io ma sentili come si pavoneggiano fece il giallo scimmiottando i fratelli davvero pensate che gli uomini senza di me potrebbero sopravvivere se non ci fossi io sì che sarebbe un disastro il sole che illumina e rende fertile la terra non splenderebbe e senza il sole niente luce niente calore niente vita perciò datemi quello stupido scettro e finiamola qui silenzio tuo nome in nero questo colore secondo voi potrebbero indossare le vedove e le madri per andare a piangere sulle tombe decaduti nelle continue guerre che gli uomini dagli albori del mondo continuano a combattersi e la morte stessa secondo voi tornerebbe a visitare la terra per accogliere i suoi figli e dare loro la pace se non ci fossi io narra la leggenda che proprio in quel momento arrivò la fanciulla tenendo in mano lo scettro della vita cercava qualcosa la giovane italia e nel silenzio che avvolgeva i colori iniziò a sceglierne alcuni colse prima il bianco a rappresentare la purezza e la lealtà dei patrioti fedeli ai più alti ideali poi il rosso a ricordare il sangue versato dei caduti per l'unità della patria e infine il verde il colore della speranza alla quale gli uomini si affidano pensando al futuro con tenerezza tolto un filo dorato dai suoi capelli la fanciulla cucì insieme tre colori e li avvolse intorno allo scettro ritrovato l'unica asta degna di sostenere il prezioso drappo e mentre l'arcobaleno festeggiava la pace tra i popoli sulla terra nasceva la bandiera italiana si benedetta benedetta nell'immacolata origine benedetta nella via di prove e di sventure per cui immacolata ancora procedesti benedetta nella battaglia e nella vittoria ora e sempre nei secoli non rampare di aquile e leoni non sormontare di bel verapaci nel santo vessillo ma i colori della della nostra primavera e del nostro paese dal cenisio all'etna le nevi delle alpi l'aprile delle valli le fiamme dei vulcani e subito quei colori parlarono alle anime generose gentili con le ispirazioni e gli effetti delle virtù onde la patria sta e si augusta il bianco la fede serena alle idee che fanno divina l'anima nella costanza dei savi il verde la perpetua rifioritura della speranza e frutto di bene nella gioventù dei poeti il rosso la passione del sangue dei martiri e degli e subito il popolo cantò alla sua bandiera che la era la più bella di tutte e che sempre voleva lei e con lei la libertà giosuè carducci il 14 marzo è la festa della bandiera è la festa della bandiera della del regno d'italia perché prima nella nostra bandiera c'era il simbolo del regno d'italia ma il 2 giugno 1946 il tricolore si spogliò dello stemma sabaudo recuperando la primigena semplicità ma il nostro la nostra bandiera nacque il 14 marzo per diventare poi il nostro simbolo io spero che la favola vi sia piaciuta che teniate sempre alto il nostro vessillo soprattutto in questo periodo brutto per noi restiamo uniti restiamo uniti e facciamo sventolare le nostre bandiere vogliamoci bene non cerchiamo di fare male al prossimo che fare bene fa bene a tutti vi raccomando continuate a seguire Termoli Wild e Terra dei Padri e io vi do appuntamento a sabato prossimo con una nuova favola buon weekend ciao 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 ciao